di aldamerini gli inguini sono la forza dell'anima gli inguini sono la forza dell'anima tacita oscura un germoglio di foglie da cui esce il seme del vivere gli inguini sono tormento sono poesia e paranoia delirio di uomini perdersi nella giungla dei sensi asfaltare l'anima di veleno ma dagli inguini può germogliare dio e sant'agostino e abelardo allora il miscuglio delle voci scenderà fino alle nostre carni a strapparci il gemito oscuro delle nascite ultraterrestri